Salve, eravamo venuto da Montolino per girare in bici, ma tanto pare si fa uno sumo match di biglardo qui La mia rocca incredibilmente tesa e che sta per perdere Matteo Baracco sta per vincere? No, no, no Special guest della giornata Ricci Ricci, il più ricco del mondo ragazzi, lui è quello che ha fatto il film, quello vero eh No Adesso è ora di andare a girare perché qua questi campi al metterli Gente stiamo per partire, la situazione di Montolino è complessa perché stiamo facendo grossi lavori, guarda lì che roba Mega scavi e l'ingegnere Ian Rocca ci dirà che è un meteorite in realtà, non è uno scavo Per lo scambigliere che grosso Ci siamo, con un colpo di scena, siamo al top Dunque siamo pronti a partire nel team di oggi, Pippo Vroserpio direttamente da casa G-Sporter, caldissimo C'è Ian Rocca, colpo di scena che gioca col telefonino Matteo Baracco e Ricci Ricci, il più ricco del mondo Ricci, mi servono dei soldi che dopo devo pagare il pranzo su tempo per me No, come no? Eh no Ma sei il più ricco del mondo Dunque causa cantiere non c'è più l'entrata storica del bike, bisogna raggirarlo tutto E poi si parte di qua questa volta Pippo Presepio, ok c'è un buco Dropping in Eh eh Ma beccacara Quella madonna Cac tu fletto oggi Attenzione scappiamo Pippo No! sei un bastardo G-Sport Reggi porse andiamo alla linea Va bene Che non c'è il windy Dropping in Siamo appiccicati Scappa Gino Raga linea tutta nuova Dirt jump Molto bella Rampa in ferro Belle fresche Dobbiamo prendere un attimo di feeling Ma c'è Infatti siamo qua a girare oggi C'è io che sto registrando Sui nuovi video La serie è time attack Io l'ho già fatto prima C'è G Sport Poi ci sarà Pippo Chi è che hai fatto Poi la Moioli Luca Ferrioli E io per ora Attenzione Quindi se volete vedere L'anzucca ed Ian Ci sono tutti i video Con i tempi Con i tempi C'è la tabella Con tutti i cosi Chi vince va sopra Chi perde va sotto Alla fine si determinerà Il campione Del mondo Ma alla fine dell'estate Dei mondi No andrà avanti per sempre Non c'è un premio quindi No La gloria è terra Lo sapevo che non partecipa Chi parte Chi parte Gino Leading the group Signore Follow in Gino E Pippo Per esempio Watch out Guarda gli shredders Ma faccio che qua Trattiamo una testa Della gente Booster Ho alzato tutti i salti Pippo the inner lane C'è abbiamo Pippo in botta Qua che vuole fare one shot Attenzione La charfing No Pippo vai Ma dai Pippo Ma salta tutto Mangiato un drago Andiamo a vedere Io che fa le svrappate A stallonamento Madonna Guarda lì Oh c'ho la pianta E comunque è forte Sei un grande Sei un grande Stiamo di nuovo dietro a Pippo Attenzione Con il suo nuovissimo Bolide Stiamo andando Nello step down Della muerte BAM Gigante Ho perso l'anteriore Ho perso l'anteriore La missione del giorno È convincere Ricci Ricci A far tutta la linea grossa La puoi fare Combatti la paura Della box Maledetto Dove fai? Già partito Bastardo Andiamo Mi ha abbandonato Ricci Ricci Mi va l'ordo Arrivedo per i salti Porco Due sono forti oggi Sorry my friend Allora partiamo per il transfert La regola è sempre la stessa Le sai tu? Certo Non si pedala Vi è tutto pedalare 30 metri di stacco Ma già sono troppo pochi Già capito Attenzione Lo step da nuovo Per adesso tutto bene Ma il pezzo difficile Deve ancora venire Arrivare a scavallare All'ingresso della switch Senza pedalare Ci siamo Il momento critico È qua Arrivo A sinistra Non l'ho perdato È strettissimo Superato Incredibile Sì ma guarda che è arrivato prima Scusa C'era dietro lui Dietro di te Una bella entrata G-Sport Sì sì Reattiva E si va diretti Dentro la prima curva Pippo stringe Colpo di scena Che linea Incrocio di traiettore brutale Rice in modalità tempo Raga Inizio all'interno All'interno Pippo Madonna che rischio Oh ma che è Inizio all'Italia Di Ricci Ricci Uè Ricci Ricci Che è Tagliato Time out Si riparte eh Caccia i leprotti Sconosciuti C'è già sotto È illegale Dai Pippo Fai i tappo Oh ma che è Superati tutti Così Brutal Sembra un momento Abbastanza scarico Per fare la V del Lei Here we are Into the V del Lane Si parte Yes Bam Oh Oh Occhio il gap finale È diventato difficilissimo Bisogna entrare Pennellati Pover shit We back Di nuovo in pista Ce l'abbiamo presa con calma Pranzo Oh Madonna Sembravo Max Piaggi We riding La linea easy Quella per i vacanzieri Andiamo a riprenderci dopo il pranzo È un po' polveroso Ci vorrebbe un gocciottino d'acqua Ah qua c'è il mio pezzo preferito Scrabi qua Doppietto Doppietto Step down Ah qui scrabi fatti Tratto veloce Occhio alla curva Qua si appiccicano Occhio all'ingresso Doppio ingresso Ma Pippo l'ha fatta bene Madonna Sei in botta Pippo Tutto esterna la linea Attenzione Dio da che taglia Mamma mia Stavo morendo I pezzi brutti Li abbiamo fatti Oh ricordami quanto mollare Per Eh sono mollate No I height Oh mamma mia Come mi è andato via al davanti Con la contropedenza Merda il sasso Buenaldia Hola chicos Ora andiamo a fare il mio giro preferito Visto che mi hanno fatto questa concessione Faremo un giro on board With G Sport Aspettatemi Ci siamo Tutti attaccati Per i due panettoni Guardali lì Minchia in flat sui Vai Pippo Orcudissi Turista Uno di fianco all'altro Pippo prose E da MTB Lo sbonchi tu mano Al tebolino Eurotable Andiamo per la negra Per la negra Ma sei matto Questo qua è il pezzo più bello Che è un po' freeride E lì l'inchiodata secca Devi dargliela se no Vamos Step down Porco di Porco di Minchia te la van vicini Allora io ho il dispositivo L'accese più per partito No Pippo scartellato Man in black Giunto nella session Riding gas Quasi una terriba No Ma sei un ciula Ho perso i pedali Ho perso i pedali Minchia siamo uno in tacca l'altro Yes sir Bam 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 Dove vai Porco di Se sei ciula Stai a destra Guarda via Pippaggio Bello questo nuovo E adesso cambia il format Andiamo nel rotto Questo qua cosa vuole Scusami Abbiamo un professionista Che dice le cose Seguiremo lui Eccoci Lì a sinistra Però c'è Nicola Vabbè andiamo E là Osteria Non mi voglio bagnare Che cazzo si va Giù di qua Veloci che sta morendo la camera Oh mio dio Guarda la sofferenza Di Pippo che ha bustato il drop Rottopolso Polsiera in macchina giusto Basta raga La pila è finita E qua finisce il video Vai Devo riprenderli Devo riprenderli E mi lasciano il polvero Le mie spalle Non apprezzano questo rotto qua Comunque volevo dirlo Attenzione raga Raga Crankwars day Siamo qua Livigno Ha droppato David Gozek Per la sua seconda Prima che è venuto Su l'ultimo salto Attenzione Tre sui double bar Ha improvato Sta mettendo tutto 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 Sì Sì Uuuuh Per bar No Ok la cillata Non fare cash all bar Ti prego non fare cash all bar Ma chiudilo No ti prego non farlo Guarda giusto che ce l'hai Sì Madonna mia Ci credo Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Triple crownies Triple crownies per Gozek Raga finisce qua In la nostra vacanzina Livigno In questo luglio Incredibile Un po' secco ma bello Ti saluto a Pippo Proserpio Richi Rich Buon G Sport Ci vediamo al prossimo video Allora Awesome Ciao a Pippo Proserpio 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 Ciao a Pippo Proserpio